Ladies and gentlemen adesso manca veramente poco all'uscita di Reborn, il nostro server di Minecraft Se volete essere fra i primi a partecipare trovate il Discord in descrizione Mi raccomando, entrate, salutate tutti con cortesia, fate i bravi Ultimamente mi state dicendo ma esce solamente Fortnite Fortunatamente hanno rimesso il capitolo G e sfortunatamente possiamo giocarci solo ed esclusivamente un mese Considerando che mi ricorda tanti bei momenti del passato e vedo che vi piace molto In questi giorni ci saranno tanti video di Fortnite, però questo non significa che non ci saranno anche gli altri titoli Un bel pollicione in su, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina, io vi auguro una buona visione In tutto questo non vi ho detto cosa stiamo per andare a fare, siamo su Minecraft pronti per giocare le Bad Wars Ed è un botto che non le faccio, quindi siamo carichi e gasati, l'abbiamo provato anche su Fortnite Giochiamole solo, le solo che ci mettono decisamente alla prova Che cosa clicca? Elevate! Dai che siamo dentro Vediamo un po' com'è la situazione, ok? L'acqua, nostra nemesi per eccellenza da sempre Sta ovviamente cercando di venire nella mia base Ed è caduto di sotto E io posso solamente godere in questo momento Ci prendiamo una palla di fuoco nel caso in cui decideste di riprovarci E potrebbe aver senso anche una bella Shears Che è permanente e ci rimane Vediamo un po' se c'è ancora l'acqua O è crashato del tutto Ah c'è ancora C'è ancora il nostro amico E' tua sorella Ti prendo sai No l'ho mancato scortunatamente Adesso sta venendo dritto in base nostra Ma è ok, è tutto regolare Dammi qua una bella spada poderosa Dai, dai vi è c'è C'ho la spada di Iron Non si sa come tu possa vincere What? Ma? Raga? What the fuck? Immaginati Eh no, è vivo Ah! È chiuso Via Ti meriti almeno che il tuo letto vada nell'oblio Via E che caspita È morto È morto raga Mamma mia Non gioco molto le Bedwars però Siamo forti come sempre L'abbiamo eliminato E abbiamo gironsolato intorno Siamo riusciti a scappare con la mela d'oro Eliminato Che bello Beh le Bedwars decisamente meno frenetiche in questo momento Di quella che è la season OG di Fortnite Ma ci va bene lo stesso Il rosa è morto Quindi quella base volendo è lutabile Voglio che mi scrivete nei commenti Quali minigames volete assolutamente su Reborn ragazzi Io vi posso solamente anticipare Che ci sarà qualcosa di incredibile Un throwback come il capitolo 1 di Fortnite Potrebbe avere senso l'arco Sì, ci sto Prendo anche le palle di fuoco Altri blocchi da costruzione Io non so bene le condizioni del Grey in questo momento Dove sia, cosa stia facendo Però questo è il suo letto E adesso non ne ha più uno Questa è una buona notizia suppongo Non posso tirare le palle di fuoco What? Me le vuoi dare? No raga è buggato È buggato Non posso usare le palle di fuoco Sono sparite Sono sparite le palle di fuoco Ora ci sono di nuovo Sono molto confuso Non posso usare le palle di fuoco No bro mollami Guarda io l'ho usata L'ho usata Disgraziato Non puoi sopravvivere Non c'è verso Io la smetterei Fossi in te Guarda te l'hai tirata addosso da solo Alla fine Complimenti Ma non può essere ancora vivo raga Ma What are we talking about? Ma muori dai Non ho capito che se ripete Ah Pezzo di feccia Eccomi Dai che devi morire Dai che devi morire subito Oh No dai non posso Raga Non potevo più colpirlo Che stupida Allora Ho ancora le palle di fuoco Nell'inventario No questa è follia L'ho stato pure ragazzi Cioè 8 palle di fuoco Costate ben 320 di iron Non potevo usarle Cioè questa qui era Era vinta ragazzi Vi garantisco Il letto del giallo Saltava in aria in un secondo E anche lui a sua volta Cioè invece no Non è stato possibile Perché non potevo usare le palle di fuoco Ok Perché non giochi più le baddors Ora capite Questa penso sia una delle mappe più vecchie di sempre Delle baddors Cioè esiste da sempre Vediamo il blu che ha intenzioni A Mi ha visto Mi ha già visto Non so se spinge per venire qua Mi sembra proprio che sì Oh Ma si sta teletrasportando Ma che caspita sto vedendo Guaglione Palla di fuoco Proviamo a riprenderla Vediamo che cosa succede Allora abbiamo 10 d'oro Tra pochissimo Posso prendere L'armatura potenziata Pada potenziata E armatura Ehi Ah tu le palle di fuoco Le puoi usare però eh Le palle di fuoco Gli altri le possono usare Sempre Sì sì Becca Ho l'armatura eh Raga ho l'armatura Ok Top Noto con piacere che quindi In questa partita possiamo usare Le palle di fuoco Questa è un'ottima notizia Beh secondo me se va lì è morto Boom Let's go Grazie per i diamantini Ci prendiamo un'armatura Eh boh andiamo al centro a combattere Raga È 1v1 È già 1v1 Ho flashato che fosse il grey Invece era il green Cambiano solamente tre lettere Però ci siamo Oddio mio Per l'amor del celus Aia Sì Quanto ma Quanto male Oh Siamo sopravvissuti anche la sua palla di fuoco Ma non è stato sufficiente purtroppo Eh giochiamola un'altra Dai per adesso un terzo posto Dove non potevamo usare le fireball Un secondo posto Dove siamo arrivati però anche secondi a uccisioni Adesso c'è da concludere qua Con una bella vittoria eh White team eliminato Proprio in via definitiva Top Abbiamo tre diamanti Quanto manca il prossimo 18 secondi No è un sacco di tempo Non possiamo permetterci di aspettare così tanto Ah quindi il blu non stava andando al centro È andato a morire dal rosso Ah Ok complimentoni Ah quindi il rosso Guardalo Il rosso ci ha provato eh Dalla base del blu Mi sa tanto che non ci ha visti il rosso Non ci ha visti Polaso Saluta il letto E adesso saluterai tutto mi sa No L'ho tirata troppo alta raga Troppo alta la mia palla di fuoco E il rosso come sale Non ti salverai amico E invece Oh mio dio si è salvato Ma è follia È follia allo stato puro Oh no Adesso punta la nostra base raga Devo farlo per forza raga Per uccidere l'acqua che mi stava inseguendo Mi stava proprio uccisando di brutto Ma l'abbiamo eliminato Godo Quindi acqua e grey hanno ancora il letto Fantastico Ci prendiamo l'arco Sicuro Freccia e manetta Un'altra palla del fuoco Del fuego Il giallo è morto Ufficiale E l'acqua è bello Agguerrieto L'acqua ha provato a ucciderci Guardate dov'è la sua base Ed era dietro di me Laggiù Che non c'entra nulla È una delle prime mappe Che tra l'altro Gioco di notte Così eh Oh trap triggered Bro Bro È caduto È caduto di sotto Ci siamo difesi da dio Da dio Eliminato per sempre Let's go Let's go Quindi siamo io contro l'acqua Nemesi Per eccellenza Da sempre Una bella freccia E tirante la toglie nessuno eh Mister Skyfall Eh no bro Qui è caduto di sotto Bene Questo è sicuramente Un buon punto Eh no ciccio eh Oh mi fa il body block Ok è caduto Posso andare raga Devo andare Altro che posso Devo Mela Mi ha missato Questo è il lusso Letto rotto A poca vita A tre di vita Oh mio dio Però non ha più letto Mangio la mela d'oro Che pazzo Che sono portato Una spada di legno Eccomi Eccomi Non è riuscito a curarsi Come No Come vivo No È vivo Raga è vivo Vai vieni Vieni ti aspetto Che ora Ma smettila No lagga La Raga Raga mi ha riportato indietro Prima ancora Che stupidaggine Guarda che sta scappando Va da un'altra parte Va a prendere gli smeraldi Raga Va a prendere gli smeraldi Non possiamo permetterlo eh Non possiamo assolutamente Permettere questa cosa Dietro di me Aio Raga non posso colpirlo Cioè vi rendete conto Non posso ettarlo Se riesce a prendere L'armatura di diamante Siamo morti Ci ho finto di andare Aaaaa Yes È caduto nel vuoto Come un polaso Come un polaso E siamo riusciti anche a vincere Una Bad Wars Incredibile Ok Sembravano un pochino Strabi i nostri avversari eh Ne vogliamo fare L'ultima Dai Orchestra Ci sta così Servita su un piatto d'argento Ve l'avevo detto Terzo posto Secondo posto Primo posto Cioè Vi dovete fidare Vi dovete Eccomi Sì è certo Come no Come no Dove vai Eh no Ci c'è bello Eh no Ci c'è Dai Dai Ho iniziato a colpirlo Prima che lui Fosse lì Sì La me la d'oro Raga C'è una me la d'oro Dai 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 C'ha uno C'ha uno Uh Uh No dai Che c'entri tu Tu non c'entri niente Bro Tremone Tremone Non c'entri niente Guardalo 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 Ha satanato proprio Zero Ah God White team Eliminato per sempre Era la sua ultima vita Il rosa è morto Non l'avevo visto Quanto posso godere Eh Focus Stepney Focus Muori così Muori Sì Ah qua ci sono i diamanti Sono vicissimi E meno male che abbiamo ucciso anche il bianco Raga se non riuscivamo a farlo fuori Il nostro letto era andato Guarda il rosso Che zitto zitto C'è ancora il letto Mo prendo i materiali E andiamo dal rosso Il blu ha distrutto il letto del rosso No il rosso ha distrutto il letto del blu Ok Facciamo un'armatura e un manic miner Dai per ora Blu team eliminato Lui si starà curando nella base del blu Suppongo Magari non si aspetta che siamo qua accanto alla sua base Dai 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 Veloce ste Non sei veloce spoiler Ma non ci ha visto? Che polaso Che polaso che sei Via via De lontano da me Caduto? Sì Eliminato Ok Green e acqua Ho visto l'acqua laggiù in fondo Mi sa che sta andando al verde l'acqua Green team eliminato Ok Se uccidiamo l'acqua Abbiamo vinto Beh Mi sa che il tuo piano non è andato a buon fine Aia Fa malissimo raga Fa malissimo No Ok Calmi Maledetto È tutto Quelli sono i miei smeraldi Vieni dai Oh ma che caspita Ma il knockback lo abbiamo eliminato Cioè che caspita Cioè lo colpivo e si avvicinava Invece di tornare indietro What the hell Esplodi per l'amor di Dio Sì Sì Ne abbiamo vinte due raga Let's go E sono anche primo a kill Guardate Cinque Yes Abbiamo vinto due badwars consecutive Che goduria Che goduria Yes Bella così Eri amici volevate le badwars Ed ecco le tornate Due vittorie consecutive tra l'altro Iscrivetevi al canale Togliate la campanellina Ci vediamo nei prossimi giorni Nel prossimo video Qua sapete tutto Purni Sasso, carta, for, b, c E vince anche questo Nel evento Sì Vediamo Sì